Musica E eccoci qua, nuova puntata, sempre stessa location, ma ospite nuovo, ospite incredibile anche questa volta Abbiamo una gran bella voce direttamente dalla Sardegna, il suo nome è Agnese e basta, non ha altri nomi, ce l'ho detto, l'ho visto, sono Agnese Come mai sei a prego di Agnese? Studi, lavori? Studio mappeggio Che cosa studi? Scienze di Educazione Quindi fate gli educati perché siamo davanti a una figura di spicco Come mai ti trovi qua? Cioè perché? Te lo stai chiedendo anche tu? Sì, è stata obbligata da una persona che salutiamo, Gabriele Cosa ne pensi di Gabriele, dai ragazzi che salutiamo? Una bravissima persona, a parte che mi ha costretto di vivere qua oggi E' un po' che maledizione gliela mandiamo volentieri Essendo sarda sarai super fan di Agno Giovanni Giallo Certo Certo, come lo scherzo dei sardi, no? Sì, sì Cosissimo Ci sono, come hai detto, tre parole famose in sardo? Sì Tre termiche sono? Eia, aio, oia Ecco, che cosa vogliono dire? Allora, eia vuol dire sì Oia vuol dire che non gli voglia Ok E aio vuol dire andiamo Perfetto, signore Anche lezioni di linguistica rispeziamo noi i GARPETS 30K Adesso è arrivato il momento solenne della puntata Cara, sei davanti a una scelta Pensaci bene Perché la tua scelta può confermare Oh, mi faltate E rispettate Abbiamo una città da Tassoni e un Campari Soda Cosa scegli? Allora, in realtà a me non piace né uno né l'altro Ecco Io preferirei il Clusa Il Clusa, amici sardi Qua abbiamo una bandiera, proprio Altro che le teste di moro Però apri il nome del Campari Campari, signori Signori, qua ribantone Ribantone GARPETS 30K Con Agnese Cantano tutte cose di Gazzelle e Mara Sattei Che hai amici come prima La festa è già finita Se non ti riconosci più Non te la prendere con la tua vita Con la tua vita Che sembra un film Dentro un film Dentro una foto sbiadita Un pezzo di una citazione A casa di qualche canzone Che non l'hai nemmeno mai sentita Ma tu non sei cattiva No, no Sei buono come il tuo sapore E la le dita Mai Fannoci stare bene Dentro c'è tutte cose Siamo cegliore Stare male non vale Se non lo puoi ridare Portati via queste cose Portati via pronte E contami le cose che ho Poi compreso e dico che sei solo il giorno Non lo guardo a mano all'oltre da un blog Non ci ascolti sì con chi è mare che ho dentro Lascia andare tutto a pare Faccio stare l'acqua Chiudo la chiave Può scampare tra le cose che ho con te Dico chissà se mi mandi Sono intorno tra di te E nei chissà strani giorni come in fondo fai con me Ti sciglio delle porte Forse è la teoria Può trinco a matti sotto sopra Forse è la scena E tipo come chissà se mi ascolti Come quando chiudi gli occhi Come le cose con testa Sei male ma non ci stare bene Dentro c'è tutte le cose Siamo scegliere Di fare male non vale Se non lo puoi ridare Portati via queste cose Forza le vie con te Forza andranno via tutte queste cose Come un ombio sopra la sabbia Sceglie io sto peggio Ma non t'ho visto e non t'ho detto mai Che bello stasera nessuno ti spai E tu non uscirai da te Mare, fammici stare bene Dentro c'è tutte cose Siamoci meglio e te Che stare male non vale Se non lo so puoi guidare Portati via a ste cose Portati via così Portati via così Portati via così Grazie per la visione!